5, 4, 3, iniziamo dalla via destra, 4, dalla via destra, dalla via destra, vai! 4, 3, iniziamo dalla via destra, vai! il coro non ci sente vai vai oh mio dio proezione di Giorgione sta per lanciare una maglia poi la luce la luce piccola attenzione sulle mani sulle mani una maglia di Andrew musica lo stato puro poi ecco, ecco vieni, vieni vieni grazie a tutti